Si deve a Settimio Biondi, l'ex assessore comunale, il trasferimento dell'archivio storico di Agrigento presso la Biblioteca Franco La Rocca. Una scelta che a suo tempo salvò dall'abbandono preziosi documenti sulla storia di Agrigento. Al primo piano della Biblioteca La Rocca si trova tra gli altri documenti il decreto firmato da Benito Mussolini e sottoscritto dal re, con il quale veniva cambiato il nome di Girgenti nell'attuale Agrigento. Questo è il famoso libro verde custodito in una cassaforte. Ci vuole spiegare allora cos'è? Benissimo, è una raccolta di usi, costumi e consuetudini e tradizioni ovviamente della città di Agrigento. È scritto, come potete vedere, in lingua un po' volgare e latino, è misto. Diciamo, non è tutta un'unica lingua, come potete vedere è una raccolta preziosissima che fa conoscere la storia medievale di Agrigento, la storia ai tempi del Medioevo di Agrigento, dal 1300 al 1600. Quindi la città racchiusa tutta in questo libro? Racchiusa tutto qui, perché sappiamo che in quel periodo non esistevano le leggi scritte, per cui le leggi erano le consuetudini, erano leggi orali appunto, e ci fu qualcuno che le ha trascritte, e grazie a questo libro possiamo conoscere della nostra storia.